È bene che in Regione Veneto gli edifici pubblici e anche chi ha ricevuto contributi regionali abbia la sensibilità di esporre appunto la bandiera del Veneto, proprio perché è un simbolo che unisce tutti i veneti, è un modo anche per far vedere la presenza delle regioni anche in maniera tangibile sulle opere fatte sul territorio, ed è una cosa che secondo me sta creando e sta trovando appunto una sensibilità sulla gente molto particolare. Nella legge sull'esposizione del gonfalone veneto sugli edifici pubblici in discussione in Consiglio regionale sarà inserito, su esplicita richiesta del governatore Luca Zaia, anche un emendamento che preveda sanzioni per quelle istituzioni presenti in Veneto che non la espongono, come scuole, municipi e prefetture. Se c'è una norma e non ha, tra virgolette, una sanzione, tanti appunto si dimenticano di applicarla. Una sanzione potrebbe essere l'ultimo miglio per far sì che questa cosa venga applicata e utilizzata in tutta la regione, negli edifici pubblici e appunto in chi ha ricevuto contributi regionali. Ogni 6 giorni nella nostra regione si verifica un incidente mortale sul lavoro, commenta un irritato Piero Ruzzante, consigliere di Articolo 1, e intanto il Consiglio regionale non trova di meglio da fare che occuparsi di bandiere, con una proposta di legge che contiene anche dei capitoli di spesa. Siamo veneti tutti, lo sentiamo nel nostro cuore la nostra appartenenza a questa terra, non occorre esporre 1000 simboli, né tantomeno mi interessa, né credo interessi ai veneti, se Zaia o Ciambetti quando vanno a una manifestazione avranno la fascia della Regione Veneto. Sono veramente problemi assolutamente illogici e non è giusto affrontare questi temi, sarebbe giusto affrontare i temi dei lavoratori che muoiono nelle aziende.